Ciao ragazzi e benvenuti al parchetto del tagliagole. Oggi ragazzi andiamo a vedere insieme un coltello di Benchmade che mi piace veramente parecchio, ma che se fosse arrivato affilato sarebbe stato molto meglio. Via! Eccoci qui ragazzi, pronti alla presentazione di questo Presidio 2 della Benchmade che avete già visto nel video dove c'è lo sproloquio sulle affilature della Benchmade. Ovviamente anche lui, ancora prima di parlare del coltello ragazzi, che poi è un coltello che se la viaggia di brutto, a me è piaciuto molto come coltello nell'uso. Però ragazzi, coltelli che arrivano, che non tagliano, non si possono sentire. Non voglio fare un video copia praticamente dello sproloquio sulle affilature di Benchmade. Ragazzi, adesso vi faccio vedere il coltello. Sappiate che io non l'ho nemmeno utilizzato col filo originale, visto che non tagliava niente, l'ho subito convessato. Adesso ve lo faccio vedere. Scatolina di Benchmade, Presidio 2, eccolo qua, Presidio 2. CF Elite è praticamente il materiale con cui è costruita la manicatura. Ragazzi, andiamo subito a vederlo, vediamo se abbiamo altre cose qua di fianco. Ve le leggete voi, sotto ve lo leggete voi. Eccolo qua, vi leggete tutto voi ragazzi, io vi giro la scatola e sto qua a aspettare che leggete. Ragazzi, dentro abbiamo la scatoletta, eccolo qui, con dentro il nostro sacchettino di Benchmade, apprezzato, sempre apprezzato, ci sono case che non lo mettono, qui è sempre apprezzato. L'espanso qui, il polistirolo espanso, eccolo qua. Poi abbiamo il fogliettino di Benchmade. Vabbè ragazzi, le solite robe, dai, vi faccio vedere il coltello che è quello che ci interessa di più. Eccolo qua nel suo bel sacchettino ed eccolo qui ragazzi, Presidio 2. Ragazzi, bel coltello, anche perché è stato un coltello che mi ha suggerito l'amico Ramon. L'ho visto al raduno di Trebbana che lo aveva, me l'ha fatto provare, ho detto vabbè ragazzi, secondo me vale la pena, me lo piglio pure io. Ramon ne ha addirittura 2 o 3. Mi ha avvisato subito Ramon, guarda che io ho, mi sembra che al momento avesse 2 con la lama combo e 1 con la lama liscia. I 2 con la combo tagliano bene, quello con la lama liscia non è un granché al filo. Io ho detto vabbè, proviamo, l'ho preso ragazzi e ho dovuto dare ragione a Ramon. Almeno il mio esemplare ragazzi non è assolutamente arrivato affilato decentemente, quindi io poi sono andato a convessargli il tagliente che è venuto parecchio bene. Ok, d'accordo, taglia, che è una cosa davvero brutta, cioè veramente super taglientissimo. Però ragazzi, io non è che posso comprare coltelli e poi buttare via 10.000 DC4 perché devo convessarli. Ragazzi, i coltelli si fanno pagare. Questo è un coltello che adesso è in commercio tra i 195 e i 210 euro. Cioè non stiamo parlando, capito, del coltellino. Ragazzi, sono coltelli che si fanno pagare. Sono coltelli che si fanno pagare. Molti cloni cinesi arrivano affilati bene. Non ci credo che un'azienda come Benchmade non arrivi a fare delle affilature decenti. Ma parliamo del coltello, ragazzi, che a me piace molto, molto bello. Un modello di Benchmade che in mano sta bene, che funziona bene. Ragazzi, l'ho usato al 90% per mangiare. Qualche ricciolino, qualche stupidata nel legno. Ma praticamente per me il chiudibile è il 95% mangiarci quando sono nel bosco. Quindi anche qui ragazzi, quando mi dite devi provare, devi fare col chiudibile, batonaci, buttalo dentro nei tombini, solleva i sanpietrini, sinceramente ragazzi le prove le faccio sull'uso che ne faccio io. Per me il chiudibile è un coltello che mi porto nel bosco come backup per mangiarci. Quindi o vi faccio vedere che taglio il salamino, o vi faccio vedere, vabbè ragazzi, questo tagliente ricciolini li abbiamo fatti per provarli, li fa manetta. Ho fatto anche un piccolo tri-stick, funziona da Dio. Ho fatto un cucchiaino intanto che eravamo via con gli amici, però il più è stato il cibo ragazzi. Comunque, ripeto, tagliente che mi è venuto veramente bene, veramente bene ragazzi, veramente bene. Eccolo lì che lo vedete. Va che spettacolo! Adesso mi faccio assumere da Benchmade per fare gli taglienti.
Ragazzi, vi do 2 misure del coltello. Il coltello nella sua interezza misura 22,1 cm con questa lama bellissima, ragazzi, bellissima, di 9,5 su uno spessore di 3 mm, con questa controbisellatura superiore che secondo me è spettacolare, è bellissima, ragazzi, in acciaio S30V, un acciaio inox che mi piace, ragazzi, tiene bene il filo, si riaffila bene. A giudizio personale, ragazzi, uno dei miei preferiti, mi piace proprio come funziona questo acciaio, ovviamente su questo coltello, una volta riaffilato e convessato come abbiamo fatto, eccolo lì. Questo è il coltello, ragazzi, che ho portato nell'uscita con Ramone in Trentino alla Malga, il coltello che ho portato praticamente come folder d'emergenza e per il cibo, visto che in cintura mi tenevo il parang con attaccato al fodero del parang il sfoderino e il satre, quindi 2 coltelli in un colpo solo. Avessi perso per qualsiasi motivo, compresa invasione aliena o attacco delle groupies, il cinturone con 2 coltelli in un colpo solo, a parte essere etichettato come l'uomo più sfigato del mondo, avrei comunque mantenuto il mio, ragazzi, folder ovviamente in tasca, quindi un folder che nelle situazioni outdoor mi dà una bella sicurezza. Non a caso è il folder che porto sempre appunto in situazioni outdoor, alternandolo al BF2 di Estremarazio. Ragazzi, manicatura con cartelle interne in acciaio alleggerite, ecco lì che vedete i fori, e costruzione aperta che vi consente di pulirlo tranquillamente. Il movimento di blocco, il blocco è un axis, ragazzi. Come funziona l'axis lo sapete tutti, però per chi non lo sa lo facciamo vedere. Allora, guardate questo pistoncino qua, ragazzi, quando aprite si sposta leggermente indietro perché quando è chiuso trattiene la lama e non la fa scendere, vedete che non scende. Se non fosse indietro la lama, attenzione, vedete, scenderebbe verso il basso, quindi il pistoncino a coltello chiuso frena la lama e le impedisce di cadere fuori. Quindi quando partite si sposta leggermente indietro, ok? Adesso arriva qua, vi faccio vedere, vedete lo spigolino lì della lama, questa piattina praticamente, ok? Lì, guardate il pistoncino in questo istante, avete visto, scatta avanti e va a bloccare, vedete? Scatta avanti e va a bloccare, poi lo tirate indietro e libera la lama. Allora, in tanti mi chiedete, ma l'Axis è sicuro? No, sai perché ci sono dei video dove pestandolo a fondo culo praticamente si chiude la lama, io non sono tanto sicuro, preferisco il Triad Lock, ragazzi, con blocchi come il Triad Lock al momento, secondo me, in commercio non ce ne sono. Il blocco Axis, secondo me, ragazzi, è un blocco divertente, è un blocco che su un coltello così con le cartelle in acciaio, ragazzi, cioè dovete andare proprio a fare i somari per farlo chiudere, capito? I somari, a trapanare il cemento, perché comunque è un blocco che soprattutto con cartelle in acciaio così spesso interno tiene benissimo, ragazzi. Nessuno va a pestare il coltello sul culo per vedere a fondo codolo, ovviamente. Con quello intendo natiche del coltello per vedere se si chiude. In un uso sensato in cui praticamente andate a usare la lama in questo modo è la cosa più sicura del mondo, ragazzi, andate tranquilli. Ovviamente, ripeto, non è a livello di un Triad Lock che io continuo a preferire in assoluto sui coltelli da outdoor, anche se, come vi ho appena detto, questo e il BF2, un liner e che liner e un Axis sono i 2 coltelli che mi accompagnano più spesso alternandosi nelle mie uscite, ragazzi. Clip, eccola qui, ve la faccio vedere, reversibile, potete metterla di qua o di là, ma non nella parte alta del coltello perché ovviamente c'è il movimento, vedete, potete attaccarla di qua o di là, la clip si usa tranquillamente. Ragazzi, è un bel coltello, è veramente un bel coltello, scattantissimo, che alla fine il suo punto di forza l'ha proprio per come sta in mano, ragazzi. Con e senza guanti è un coltello che sta in mano veramente bene, la cosa mi piace veramente tanto. Un coltello robusto, infatti ringrazio Ramon per la soffiata, per avermi detto provalo perché secondo me ne vale la pena. Ragazzi, secondo me ne vale veramente la pena. Fosse arrivato affilato,
sicuramente ne sarei stato più felice. Però ragazzi, col filo che gli ho fatto, secondo me qui le ragazze si innamorano tutte, si innamorano veramente tutte. Un coltello, ragazzi, che ha il suo prezzo, non vi ho detto il peso, pesa 140 grammi, però ricordatevi che è cartellato, quindi un peso giustificato, una bella robustezza in mano. Sentite proprio di avere in mano un coltello robusto, un bel coltello robusto. Ragazzi, un coltello che, se vi piace affilare e se siete sfortunati come me, se vi arriva privo di filo, potete tranquillamente riaffilare. Però consigliarvi di prendere un coltello che mi è arrivato senza filo, anche se una volta riaffilato nell'uso per me è una bomba, è veramente una bomba. Sinceramente io non me la sento. Andiamo alle conclusioni finali. Ragazzi, mi ero dimenticato di farvi vedere come taglia, che poi mi dite l'hai riaffilato male. Non taglia, anche se l'avete già visto nell'altro video, ragazzi, come taglia. Adesso taglia, adesso è un coltello che taglia, ragazzi, adesso è un coltello bello da usare, che taglia da paura, ragazzi, da paura. Però non li devo affilare io quando arrivano, devono arrivare così i coltelli. Ragazzi, adesso è un coltello che taglia bene, prima era un pezzo di ferro con un manico attaccato. Benchmade Presidio 2, ragazzi, coltello secondo me veramente fantastico. Un coltello con una fluidità incredibile, lama sempre pronta, ragazzi, una lama bella robusta su un coltello robusto, davvero tantissima sicurezza in mano con questo coltello. Lama in S30V, che è un acciaio che mi piace di brutto, secondo me, con performance veramente alte. Ragazzi, un coltello che è arrivato non affilato, quindi togliendo il fatto che è un coltello che una volta riaffilato funziona veramente bene, è un coltello che sinceramente non mi sento di consigliarvi proprio per l'affilatura di fabbrica di Benchmade. Ragazzi, dal Presidio 2 di Benchmade, dal parchetto del tagliagole è tutto. Buona giornata e ciao!